Per sfidare il campione del mondo, devi arrivare primo in tutte le corse di questo mondo! Grazie per la visione! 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 Non mi batterai in modo Non mi batterai in modo E sono alle scale E' ora di andare a caccia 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 Ottimo! Hai vinto un trofeo! Per eseguire delle curve strette frena mentre esegui una scivolata tenendo premuto il pulsante freno e sterza con decisione nella direzione in cui vuoi andare. Grazie per la visione! Mi fai messi, Rekordi. Sono proprio dietro di te. Sto scherzando. Dammi un'ai se non ho un'aereo, una pula. Mi fai messi, ma voglio trovarlo, ma come buona. Più veloce, Kani. Più veloce! Mi sento un pallone. Ehi. Sì. Maggiore velocità. Ok. Maggiore velocità. Grazie a tutti. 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 Oh che confusione. Non si può avere ora, vero? Dove... Dove... è rimasto... Dove... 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 Perché... Dove... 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 Mh, mangiala polveri! Oh cielo, ora dovrò demolirti! Aba, negli un paul di un paul di un paul di piazgthe. Pag. La prima parola mentira da un paul metri di un paul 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 di ebay. Eccle credo. Adio che è Labsca, erano le cattive per il poro di un paul. Nervo che cacere di un paul di percorso! La mia chiave Come ho fatto a perdere Conosco tecnico Ma il palmo della mia La mia mano È sporca Tutto questo posto È sudicio Tu mi hai Piantato in asso Come punizione Dovrai pulire il podio Dei trofei E quando avrai finito Dovrai pulire L'intero stadio Tu, ora Hai tutte e quattro Le chiavi dei campioni Con queste Puoi finalmente sfidare Il corridore più esperto Dell'intera galassia Me E io Non perdo Mai Perfetto Avvito una chiave Grazie a tutti Grazie a tutti